questo è che vede poco proprio acqua acqualie acqua cha casa l'acqua è secca grazie, non c'è lì questo paletto andiamo a prendere l'acqua andiamo sotto i piedi sotto i piedi, vai vai guardate vai a mano in due signori si vede l'anno si vede l'anno la paletta la paletta ok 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 up now up no problem, look at the back, look at the color of the water look at the jellyfish allora, ti guarda Zara, bella dai, guarda dietro guarda l'acqua dietro allora 20 meter steep and 60 meter long all neck back beautiful, yes this was a private swimming pool of them and ordinary come on inside in this tunnel of the front bella, no? bella? si, molto bella adesso piano piano la vista si abitua, si vede meglio con il marlocicchio d'astro d'argento this was a private swimming pool of emperocchi and eros come on inside in this tunnel di velio ti bei in KAI luci bulla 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 non puoi essere mai bella come te faccio una foto? si no flash Si i i i i i i i i Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.